Si è tolto la vita all'interno del capannone dell'azienda che pochi mesi fa aveva ereditato dal padre. La tragedia domenica mattina nella sede della Nuova Tech in via Bosco a Morgano. Proprio quella mattina Ivan Vedovato, 24 anni, si era dato appuntamento con il fratello per sgomberare il capannone dal quale all'indomani avrebbe avuto lo sfratto esecutivo. È stato il fratello a fare la tragica scoperta. Subito sono state avvisate le autorità. I carabinieri non hanno dubbi che si sia trattato di un suicidio. Il giovane ha lasciato un biglietto nel quale spiega le ragioni del gesto estremo, ragioni da ricercarsi nella difficile situazione economica nella quale versava l'azienda. A gennaio scorso, dopo la morte del padre, i figli avevano ereditato la ditta, ma gli sforzi per rimetterla in carreggiata sono risultati vani. La situazione debitoria si è aggravata fino allo sfratto, che sarebbe diventato esecutivo proprio il giorno dopo la tragedia. I funerali di Ivan Vedovato verranno celebrati oggi pomeriggio alle 16 nella chiesa di Sant'Ambrogio di Tre Baseleghe, nel Padovano, paese d'origine della famiglia.